il piccolo con questa cannottina da sei splendido molto scaricatore se vogliamo si fai la foto ma parlando sempre dei famigli lei da piccolo che favole precede di fa? mi ricordo un eroe che era capitano con un ciletto ah si, la paura mi è venuta in mente, i biancanelli sempre armani, piccini come Giorgio e le passano con i denti mi piace questo mago Sprecher volevo fare la paura